Ma accendi Ma che fa casino Ah vabbè Cicci dai Tu non senti tanto casino ma Capisci che ce l'ho sulla faccia Non so ho capito Ciao a tutti Siamo il Blando Show Vi ringraziamo per i primi 500 mi piace 500 si mettici un altro 0 Ti metto io All'incontrario 0 0 5 Vi ringraziamo per i primi 500 Mi piace che ci abbiamo impiegato Quasi due anni Due mesi Sì due mesi mettiamola così Ovviamente vi facciamo gli auguri Di Natale Natale, Amanuovo e tutto quanto Epifania Sì vi ricordiamo solo che Non siamo più il venerdì In radio E adesso abbiamo dei nuovi Grazie Nicoletta Abbiamo dei nuovi progetti In corso Però potevi far così in radio ogni tanto Sarebbe stato carino E quindi aspettateci presto Sì insomma Dai Buone feste Tornerà anche Tito Se volete il ritorno di Tito Lasciate un bel mi piace Un bel commento Se non lo volete Caricate questo video Con degli insulti pesanti Rivolti a lui solamente Noi no Ovviamente Ciao a tutti Ciao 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 Ciao